PUTTANA Con questo figlio di puttana vi dico ciao a tutti ragazzi sono Dark Nome e benvenuti in questo nuovo video Sono in copia di Ecivone e Veggia Veggia hkkk BELLOOOOO Passiamo Allora, per gli iscritti di Dark Monopa e di Mr.Hurteach1 Non ascoltatelo Ma raga io ci vedo E' un stalker, non ascoltatelo, non ascoltatelo, è stalker Ti vengo a inculare a casa, ti lo dico Oh ma di chi è il video, ancora non ho capito io Tutte due Tutte due Hai l'intelligente di un paguro africano Non necessitano i paguri africani, i coglioni Comunque adesso esistono e se il senso è uguale, non riescono anche a sbucciarci una banana Ok, ok, come si fa La tua Mi diventiamo già con cazzata Tipo 30 secondi Che cazzo era cazzo? Cagato so, era un po' da gay Ma ce l'avamo a puttana proprio Oh, due punti ragazzi Dopi i punti Oh, da cazzo i punti, non doppi, due punti Basta prendere i cazzi in bocca Non è che devi scoraggiare e poi ti metti la cinghione dietro Minchia, io una volta l'ho fatto, ho fatto la fiammata Minchia, stavo per bruciare il letto, porca troio Non è che devi scoraggiare nel letto, eh Cioè, che schifo, ma che ti fa bene coperta E' un banco evisivo E' un banco evisivo Ostruzione Oddio Non muoiono, immortali Dai, dai, faccio istruzione Questa è la vera tecnica Vai, vengela, bestia Tutti dietro Eccolo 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 Adesso invece mi aiuti No Mi sembro un bambino in grembo E quanto cazzo ci vuole ricaricare Mamma chiusa, raga Butta di sopra Uscite, rianimatevi Che pezzi di merda Ha l'attito sulle scale Ah, che pezzo di merda Ah, che pezzo di merda Guardalo, pezzo di merda Nove a terra Spermatofrogio Che cazzo Ciao, zombie Ciao, vece Ma che fai? Ma che cazzo Insomma, che sta cagando Le munizioni Ricaricate, bellissimi E' la parte Nel lungo Vai Eh, se mi morisco Vai, vado Dai, porco tu E' schifo No, raga No, aspetta Rianimimi prima Che non ho più Meno VEGGIE VEGGIE Sto ricaricando Vai, ditelo quando ricaricate Quando uno spara l'altro Ricarico Ricarico No, con l'ultimo Zoff Me lo ci vedo C'era pure One shot Eh, la madonna Sacchi spino No, è ronco Mamma mia Accoltella Cilista Accoltella un cazzo Sono in 20 milioni Oh, rianimo io Rianimo io Ok, ecco Per me va a terra Sì, ma ho pagato Il papà che ha manciato Il ripetino Ce l'ho più Perché Eh, coglione Cosa? Non l'hai preso Come non l'ho preso? Come non l'ho preso? Come non l'ho Ma che è sotto? No, coglione Perché mi hai pusato di sotto? Che coglione sei io Ecco io Non lo prendo Adesso Adesso no A cercare lui, no Oddio Non lo sapevo Fermi in cazzo Ecco E va a fattolo Oh, bella BAM BAM Nucle BAM BAM Carpentier Vai, vai Tu vado di avere Ma io sono qua Il giac Io cane Perché ti subono Oppure fatti cazzo Eh, mi dice Dove cazzo Fa cassa Il suono in P Dai, vieni a far cassa Vieni a far cassa Per il tipo ha scritto di brutto Vai, vai, vai Occhialo, dobbio Leppi Leppi Che ho detto io, leppi Le ha prese Grazie Perché cazzo Perché hai tirato una lagata Fa se meglio di fare cassa Che fai Pregalo Che fai